insieme signori buongiorno e benvenuti in questo nuovo video oggi mini raduno super duke stiamo andando verso l'autogrill di a gratte per incontrare tanti altri lupetali di questo giocattolino l'idea è di uscire a grumello fare polavano poi maniva poi tornare indietro da un'altra strada che non so poi le coste l'importante è avere le idee chiare vediamo di divertirsi insieme ciao ciao ma che spettacolo circondato da bestie anche in due oggi vedremo che sfruttabilissimi prima tappina per trovare altri super duke in quel di grumello mattia ciao mattia antipasto della giornata polavano siamo veramente tanti questi lavori che hanno fatto proprio in mezzo alla corsia del polavano sono del massimo un po' ahahahah è la fine del Polaveno adesso scendiamo giù a Gardone ci buttiamo del caldo del traffico e saliamo dovremmo salire in Maniva secondo tappa della giornata Maniva passo che non ho mai fatto passo che non ho mai fatto bella ahhh largo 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 passo che non ho mai fatto ahhh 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 scendiamo dal Maniva wow wow che spettacolo a scendere però la strada fa veramente schifo vabbè se è tutta così in GoPro ti spengo perché destinazione il ristorante la discesa dal Maniva la strada più brutta che abbiamo mai fatto mai più qua al confronto è bella ahhh ahhh ma l'asfalto è bello oh meno male bello qua ma che bello asfaltino bello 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 sei peccato per il primo tratto dal maniva scendere che era orrendo ma è bellissimo che spettacolo bello, veramente bella imbarcadero arrivati e dopo la pausa pranzo ci dirigiamo verso le coste ah che bello questo punto spettacolo vero una mandria imbizzarrita ah che bello a che bello a che bello bene sentori il video si può anche chiudere qui le coste sono finite il caldo è affoso adesso si tratta solamente di tornare a Casina grazie a tutti quelli che hanno partecipato a questa bellissima giornata spero di rifarla molto presto e buona moto a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti